Un turista in me! Nemico fottuto! Ormai sono in pochi, finiamoli! Oh, merda! Provate un po' di fumo! Lo stronzo è giù! Tutto fatto! Andiamo! Oh, scattico! L'area è nostra! Qui non ci tornano più! Non ci tornano più! Non ci tornano più! Non ci tornano più! Oh, non ci tornano più! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Aspetta! Possiamo andare! Aspetta! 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 Cazzo mi hanno preso! No! Cazzo, sono a terra! Occhio, ha un fucile! Ci sono! Tranquilo! Cazzo, mi hanno preso! Sto morendo qui! Per se gli è andato! Merda, non sopravviveremo! Ho finito! Dammi un secondo! Ci sono! Possiamo andare! Ehi, coprimi! Ok, fasto, andiamo! Ho preso la bomba, attenzione! Possiamo andare! No! Trovo una fumata! Ci vedo! Nemico terminato! È un altro cadavere! Soprigarti! No! Possiamo andare! Ehi, coprimi le spalle! Coprimi! Dai, coprimi! Andiamo, andiamo! Sono a terra! Morto! Aspetta un attimo! Ti sistemo io! Morto! Aspetta un attimo, ti sistemo io! Aspetta! Mi hanno preso, cazzo! Trovo una fumogena! Non ci vedo! Ecco! Cazzo, sta morendo qui! Brucia, stronzo! Cazzo, sono a terra! Sto morendo! Le luci! Non si rialza quello! Non si rialza quello! Morto! Non si rialza! Non si rialza! Non si rialza! Sono a terra! Aiuto! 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 Unito rispetto! Uniformi in meno! Fuori combattimenti, cazzo. Vediamo se ci riprovano a morire. Uniformi in meno! Tirare e la sua sua propria! Uniformi in meno! Uniformi in meno! Uniformi. Uniformi in meno! Uniformi.